musica no no ma quelli non hanno mai parlato i pappagalli sono una razza afona i soldi indietro non li do a nessuno ma va all'inferno va per carità buongiorno signora buongiorno sento vorrei comprare un animale per la mia fidanzata ne basti te in che senso scusi no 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 senta guardi che io sono un cliente e me li tratta bene ho capito in che senso va bene sento vorrei un animale dimostrare il mio amore una cosa qualsiasi va beh c'ho un bel furetto del madagascar va bene arrivato adesso da singapore settecento euro e te passa paura ma che stai in pazia ma vi sono facciato scusi che è c'ho settecento euro un animale qualsiasi c'ho cinque euro e mi dico una cosa da poco cinque euro? butti la bestia per te va beh perfetto Vieni qui, brutta bestiazza. Vieni qui, vieni qui. Molte faccio a Dio che fine fai. Vieni, vieni. Che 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 è? Un gatto. Un gatto non serve. Quanto ci fa? Sta buono, sta buono! Senta ma hai qualcosa di lì? Eh? Eh grazie? Ma babbo li ha ammassato a testo gattaccio, vattene via! Si calma, se sta calma se la risolvemo... Sta buono ti prego, sta buono il tempo da arrivare da Giulia, vai giù. Sta buono ma che significa questo gatino che stai a fare? Ti metto qua, forza. Buono, buono, buono. Buono, buono, buono. No, non mi dì. Ti prego, non mi dì. Cazzo. Non mi dà cazzo, ma che significa? Dica. Scusi, devo andare a parlare con... Non si può. Ma come si può, scusi? Il preside ha detto che non si può. Ma scusi, lei faceva il portiere, ora si è messo a fare pure... E non faccio pure il bidello. Vabbè, scusi, sia tranquillo perché io te parlo a due minuti, due, col professor Massofi. Massofi? Giulia. Massofio de' la miniotta. Sì, ma per favore. Giulia. Che c'è? Giulia, ti avevo regalato un gattino. Ma come un gattino? Ma di che gattino parli? Ma che vuoi? Sì, qua, hai scappato, scusa, andiamo a cercare insieme, ti prego. Cioè, sei il peggio, fai scappare pure i gatti. Cioè, sei il solito charlatano approfittatore dei miei sentimenti per gli animali, cioè fai schifo. Che significa, charlatano? Scusa, c'era un gattino, mi è scappato, perché è colpa mia, andiamo a cercare insieme, dai. Cioè, vai in malora, eh. Ma come me lo aspetta? Che significa? Giure, sono in te, ti prego. Ma che scappare in te, che significa? Significa che è meglio che te ne vai. Perché? Che significa? Andiamo a cercare il gatto? Eh, va là a cercare, va. Tra la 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 Giulia, non mi lasciare. Tra la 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 Giulia, sei nel mio cuore. Tra la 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 Giulia, dammi un bacio ancora. Amore del ciacchiotto, lo ciacchiotto. Sentire questa canzone dopo che mi hai fatto questo bellissimo regalo per me è una cosa meravigliosa, stupenda. Eh, biscottino mio, dolciacchiotta mia, eh, ma io lo sapevo che un furetto del Madagascar ti avrebbe reso felice. Ho deciso di chiamarlo Gilberto. Guarda, non potevi trovare un nome più sublime. Giulia, Giulia, ho raccolti i miei del gatto, hai visto che non t'avamo menti? Ma qua c'è qualche cosa? Hai ucciso Gilberto. Come ho ucciso Gilberto? Hai ucciso Gilberto. Ma lei è un assassino. Ma che significa? È un mascalzone. Guardi che la denuncia alla protezione animale, sa. Anzi, ci vado subito. Ma che significa? Aspetti, scusi, ma che era un furetto del Madagascar da 700 euro? Sì, era un furetto del Madagascar che si chiamava Gilberto e tu me l'hai ucciso. Ma scusa, ma che schifo, mi l'ho fatta apposta. È il mio regalo, ma sì che l'hai fatta apposta, mi segui sempre, mi rovini sempre tutto, io non ce l'ho fatto più. Ma passava per caso, mi sembrava un sorcer, mi l'ho fatta apposta. Giulia, ti prego, non piangere. Non era un sorcer, non lo puoi chiamare sorcer, era Gilberto. Ti prego, Giulia, non piangere, ti ho regalato un altro. Non lo voglio da te. Ti ho portato i peli del gatto. Non li voglio, mi fanno schifo. Giulia, ti prego, non piangere, dai, ti prego. Un'ultima cosa, me ne vado, Giulia, basta che non piangi. Non ti voglio più sentire. Solo un'ultima cosa, basta che non piangi, Giulia che non ti arrabbi. Dai, ti prego, Giulia. Un'ultima cosa, Giulia che non ti arrabbi. Giurin, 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 giurello che non mi arrabbio. Giulia? Eh? Ma che ne sarà di noi? Ma vabbacca. Aspetta, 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 Giulia, che significa? Giulia, che significa, basta. Aspetta, donna te, Giulia, ti prego, non ti ricordi che c'è stato fra noi a Capragli. Aspetta.